Lezione 1. Trovare il lato positivo. Sono felice di sapere che, dopo tutto, anche i fallimenti possono avere risvolti positivi. Assolutamente sì. Spesso ci insegnano lezioni preziose che altrimenti non impareremmo. Esatto. A volte i momenti più difficili portano alla crescita più grande. Hai mai vissuto un fallimento che si è rivelato utile? Sì, una volta non ho superato un esame importante, ma questo mi ha spinto a studiare in modo più efficace. Ottima prospettiva. Tutto ruota attorno al modo in cui inquadriamo le nostre esperienze. Assolutamente. Credo che ogni battuta d'arresto possa essere un'ottima premessa per una rimonta. Adoro questa mentalità. Incoraggia la resilienza e la positività. Esatto. È importante accettare le sfide come parte del percorso. Lezione 2. Soluzioni creative. Un'idea è quella di trasformare una vecchia libreria in un pezzo funzionale aggiungendo dei ripiani. Che creatività! Che ne dici di riutilizzare i mobili per un look nuovo? Assolutamente sì. È un ottimo modo per risparmiare denaro e ridurre gli sprechi. Adoro i progetti fai da te. Permettono di esprimere la propria personalità nell'arredamento della casa. Esatto. Hai affrontato qualche progetto interessante ultimamente? Ho trasformato una vecchia scala in una libreria. Il risultato è stato fantastico. È un'idea fantastica. Deve essere unica e affascinante. Sì, aggiunge carattere al mio spazio abitativo. Ti piacciono i progetti fai da te? Certo. Di recente ho realizzato un tavolino da caffè con legno di recupero. È una bella soddisfazione. Lezione 3. Conversazioni finanziarie. Ti preoccupi mai dei soldi? Sì, a volte ho problemi economici. Può essere piuttosto stressante. Capisco. Gestire il budget può essere complicato, soprattutto quando si tratta di spese impreviste. Assolutamente sì. Cerco di tenere traccia delle mie spese, ma non è sempre facile. Hai trovato qualche metodo di budget efficace che funzioni per te? Utilizzo un'app che mi aiuta a monitorare le mie spese e i miei obiettivi di risparmio. Sembra utile. Forse dovrei provare qualcosa di simile. Mi aiuta davvero a essere responsabile e a stabilire le priorità delle mie spese. Capisco che questo potrebbe alleviare un po' di stress. È importante trovare l'equilibrio. Lezione 4. Tempo di qualità. È una preoccupazione comune. Come affrontarla? Pianifico del tempo di qualità da trascorrere con i miei cari per aiutarmi a gestire lo stress. Sembra fantastico. Trascorrere del tempo con la famiglia può davvero risollevare il morale. Assolutamente sì. Che si tratti di una cena o di una serata di giochi, fa la differenza. Sono d'accordo. Sono quei momenti che creano ricordi duraturi e che contano davvero tanto. Esatto. È un ottimo modo per riconnettersi e condividere la gioia. Hai fatto qualcosa di speciale con la tua famiglia di recente? Lo scorso fine settimana abbiamo fatto un picnic ed è stato molto divertente. Sembra fantastico. Anche a me piacciono le attività all'aria aperta.
Lezione 5. Storia dell'immigrazione. In questo periodo arrivarono a Chicago anche molti immigrati provenienti dall'Europa orientale. Interessante. Il loro contributo ha plasmato la città in modo significativo. Assolutamente. Ogni comunità porta con sé la propria cultura e le proprie tradizioni. È affascinante come quartieri diversi possano arricchire le nostre esperienze. Esatto. Hai esplorato qualche zona di Chicago che riflette questa diversità? Sì, adoro visitare il quartiere polacco. Il cibo e i festival sono incredibili. Sembra fantastico. Mi piacerebbe molto sperimentare questa ricchezza culturale. Dovresti farlo. È un modo meraviglioso per conoscere diverse tradizioni. Sono d'accordo. Capire la storia ci aiuta ad apprezzare il presente. Lezione 6. Superare le sfide. Meritano questi benefici, giusto? Capisco. Hai incontrato qualche difficoltà? Sì, adattarsi a un nuovo ambiente può essere piuttosto difficile. Immagino. Quali sfide hai dovuto affrontare quando ti sei trasferito? All'inizio la barriera linguistica è stata dura, ma ho lavorato sodo per migliorare. È impressionante. Imparare una nuova lingua richiede dedizione. Davvero? Ho dovuto anche adattarmi a diverse norme culturali. Deve essere stata un'esperienza illuminante. Come l'hai affrontata? Ho cercato il sostegno delle comunità locali e ha fatto un'enorme differenza. Ottima strategia. Creare connessioni è essenziale durante le transizioni. Lezione 7. Acquisto della macchina fotografica. Cerco una macchina fotografica con un sistema di messa a fuoco automatica più veloce. Sembra una scelta intelligente. Un autofocus veloce è essenziale per catturare i momenti più belli. Sì, soprattutto quando si fotografano soggetti in movimento. Può fare una grande differenza. Hai fatto delle ricerche sui modelli da prendere in considerazione? Ho valutato alcune opzioni, ma sono ancora indeciso. È comprensibile. Ci sono così tante scelte là fuori. Esatto. Voglio trovarne uno che soddisfi le mie esigenze senza spendere una fortuna. Ottimo piano. È importante bilanciare qualità e budget. Certamente. Continuerò a cercare consigli. Lezione 8. Notifica di bucato. Sì, ti avviseremo tramite una chiamata o un messaggio quando il bucato sarà pronto. Davvero utile. Mi evita di fare viaggi inutili. Esatto. Saprai esattamente quando sarà pronto. Hai dovuto lavare molto questa volta? Sì, avevo una pila di vestiti ad aspettarmi. È fantastico averli tutti in ordine. Capisco. È sempre una soddisfazione avere vestiti freschi e puliti. Fai spesso il bucato o aspetti che si accumuli? Cerco di farlo regolarmente, ma a volte la vita diventa frenetica, sai? Capisco perfettamente. Può essere difficile stare al passo con tutto. Certo. Hai qualche consiglio per rendere più semplice il giorno del bucato?
Lezione 9. Vincere le paure. Quando sono arrivato, il mio cuore batteva forte, ma ero determinato a vincere le mie paure. Che coraggio! Cosa ti rendeva nervoso? Ero ansioso di fare il mio primo discorso in pubblico. Parlare di fronte al pubblico può essere scoraggiante. Immagino. Ci vuole molto coraggio per alzarsi e parlare. Com'è andata? Sorprendentemente bene. Una volta iniziato, la tensione si è dissolta. Fantastico! Avevi una strategia per calmarti? Sì, in precedenza ho praticato la respirazione profonda, che mi è stata davvero utile. Questa è una tecnica fantastica. Spesso uso la visualizzazione per immaginarmi mentre raggiungo un obiettivo. Ottimo metodo. Si tratta di costruire fiducia in se stessi, non è vero? Lezione 10. Integrità sportiva. Ci sono problemi che vanno oltre i singoli atleti, come ad esempio l'assunzione di farmaci da parte di Johnson per migliorare le prestazioni. È una questione complicata, non è vero? I farmaci che migliorano le prestazioni compromettono l'integrità dello sport. Esatto. Solleva interrogativi sulla correttezza e sullo spirito di competizione. Sono d'accordo. Non riguarda solo un atleta, ma l'intera comunità. Sì. Può danneggiare la reputazione dello sport stesso. Come pensi che si dovrebbe affrontare questo problema? Credo che siano essenziali normative più severe e una maggiore informazione sui rischi. Ha senso. Gli atleti devono comprendere le conseguenze a lungo termine. Certamente. E dovrebbero essere incoraggiati a competere lealmente, senza scorciatoie. Si tratta di promuovere un ambiente sano e competitivo. Lezione 11. Cambio di canale. Mi siedo lì e cambio canale con il telecomando. Può essere un modo divertente per trovare qualcosa di interessante da guardare. Hai un genere preferito? Mi piacciono i documentari, sono divertenti e istruttivi. Fantastici! Adoro imparare cose nuove mentre guardo la TV. Qual è l'ultimo che hai visto? Ne ho visto uno sulla vita nell'oceano. Le immagini erano spettacolari. Sembra affascinante. Adoro tutto ciò che ha a che fare con la natura. Ti fa davvero apprezzare il mondo in cui viviamo. Preferisci guardare serie TV o film ininterrottamente? Io tendo a preferire le serie. È bello appassionarsi ai personaggi nel tempo. Sono d'accordo. È come passare del tempo con gli amici in un mondo diverso. Lezione 12. Allegria natalizia. Hanno cantato alcuni dei miei canti natalizi preferiti. Raccogliamo anche cibo e denaro per i bisognosi. Che bello! È bello diffondere gioia durante le festività natalizie. Assolutamente sì. È bello restituire qualcosa alla comunità. A che tipo di eventi partecipi? Adoro fare volontariato nei rifugi locali. È un'esperienza gratificante. Sembra gratificante. Penso che sia importante ricordare chi è meno fortunato. Sì, e unisce anche le persone, creando un senso di comunità. Esatto.
Hai delle tradizioni natalizie preferite? Mi piace preparare biscotti con la mia famiglia e consegnarli ai vicini. Che bella tradizione! Si tratta di creare ricordi. Lezione 13. Acquisto del casco. Ciao, sto cercando un nuovo casco. Puoi aiutarmi? Certo. Che tipo di casco stai cercando? Ho bisogno di un casco per andare in bicicletta, qualcosa di sicuro ma elegante. Ottima scelta. La sicurezza è fondamentale. Hai un colore preferito? Sto pensando a un colore brillante per la visibilità. Ottima idea. I colori vivaci sono importanti per la sicurezza. Vuoi delle caratteristiche specifiche? Sì, ne vorrei uno con una buona ventilazione e cinghie regolabili. Giusto. La comodità è fondamentale quando si va in bici. Esatto. Voglio essere sicuro che sia adatto anche per i lunghi viaggi. Lezione 14. Storia americana antica. Cosa accadeva nel XVII secolo in quella che oggi è la zona degli Stati Uniti? Fu un periodo di esplorazioni e insediamenti, soprattutto da parte delle potenze europee. Sì. I primi coloni dovettero affrontare numerose sfide, soprattutto durante il loro primo, duro anno. Assolutamente sì. Molti hanno avuto difficoltà ad adattarsi al nuovo ambiente e non avevano le risorse necessarie. È affascinante pensare alla loro resilienza nonostante queste difficoltà. Certamente, la loro determinazione ha gettato le basi per le generazioni future. In che modo pensi che le loro esperienze abbiano plasmato il paese in cui viviamo oggi? Hanno creato una cultura di perseveranza e adattabilità che ancora oggi risuona. È importante ricordare la nostra storia e imparare da essa. Lezione 15. Routine mattutina. Prima di uscire, mi assicuro di dare da mangiare al mio animale domestico. È una cosa responsabile da parte tua. Che tipo di animale domestico hai? Ho un cane, è molto energico e ha sempre fame. I cani possono essere così vivaci. Come si chiama? Si chiama Max, adora la sua routine mattutina. Che dolce! Lo porti a fare passeggiate dopo la poppata? Sì, di solito facciamo una breve passeggiata per iniziare la giornata. Sembra un ottimo modo per creare un legame. I cani prosperano nella routine. Esatto. Crea un'atmosfera positiva per entrambi. Lezione 16. Stili di ballo. Il mio modo di ballare è diverso da quello di mia madre. Interessante. Come descriveresti il tuo stile? Il mio stile è più moderno ed energico, mentre mia madre preferisce il ballo da sala tradizionale. Entrambi gli stili sono bellissimi a modo loro. Vi piace ballare insieme? A volte. È divertente mescolare i nostri stili durante le riunioni di famiglia. Sembra un momento fantastico. Ballare è un modo meraviglioso per connettersi. Assolutamente. È affascinante vedere come le diverse generazioni interpretano la danza. Sì,
Ogni stile racconta una storia e riflette la personalità, non credi? Certamente. Si tratta di esprimersi attraverso il movimento. Lezione 17. Problemi etici. L'uso di sostanze chimiche pericolose è sbagliato, non sta rispettando il minimo morale. Sono pienamente d'accordo. È fondamentale considerare l'impatto sulla salute e sull'ambiente. Esatto. Le aziende dovrebbero dare priorità alla sicurezza rispetto al profitto, non credi? Assolutamente. Dovrebbero esserci norme più severe per proteggere tutti. È allarmante come alcune persone ignorino le conseguenze delle loro azioni. Sì, e spesso sono i più vulnerabili a soffrire di più. Dobbiamo sensibilizzare l'opinione pubblica su questi temi affinché si verifichi un cambiamento. Sono d'accordo. L'istruzione è fondamentale per promuovere pratiche responsabili. Insieme possiamo impegnarci per un futuro più sicuro e più sano. Lezione 18. Il ronzio della natura. Mentre camminavamo nel giardino, le api ronzavano pigramente vicino a noi. Sembra delizioso. Tua nonna ti ha fatto notare i diversi tipi di fiori? Sì, aveva sempre avuto un talento naturale nell'identificarli. Questo rendeva l'esperienza ancora più divertente. Immagino. È meraviglioso imparare a conoscere la natura e godersela. Esatto. Raccontava anche storie sul significato di ogni fiore. Le storie rendono tutto più coinvolgente. Qual è il tuo fiore preferito tra quelli che hai indicato? Ho adorato le rose, soprattutto quelle di un rosso acceso. Avevano un profumo fantastico. Le rose sono un classico. Aveva un fiore preferito? Sì, adorava le margherite. Diceva che le ricordavano la sua infanzia. Lezione 19. Incontri alla fermata dell'autobus. Ogni tanto, se sono in ritardo o piove, vedo la fermata dell'autobus vicino a casa tua. Davvero? Comodo. Prendi spesso quell'autobus? Solo quando il tempo è brutto. Di solito preferisco camminare. Camminare è un bel modo per iniziare la giornata. Quanto tempo ci metti? Ci vogliono circa 20 minuti. È un ottimo modo per schiarirmi le idee. Sono d'accordo. In più, potrai goderti il panorama lungo il percorso. Esatto. Ma apprezzo molto avere l'autobus come mezzo di riserva. È sempre bene avere delle alternative. Conosci bene gli orari degli autobus? Non proprio. Mi affido all'app per tenermi aggiornato. Lezione 20. Scoperte di tendenza. C'è un negozio in centro che vende borse alla moda. Potrebbero avere quello che stai cercando. Davvero? È da un po' che cerco una borsa alla moda. Questo negozio ha una vasta scelta. Penso che ti piacerà. Sembra promettente. Hanno stili diversi? Sì, hanno di tutto, dalle borse casual a quelle formali. Perfetto! Mi serve qualcosa di versatile sia per il lavoro che per le uscite. Penso che li troverai esattamente questo.
E poi i prezzi sono ragionevoli. Meglio ancora, adoro fare buoni affari. Quando pensi che dovremmo andare? Che ne dici di questo fine settimana? Potremmo dedicargli una giornata. Lezione 21. Ricordi del carnevale. Alcuni avevano grandi nasi rossi che emettevano un suono se li si schiacciava. Sembra un carnevale divertente. Ti è piaciuta l'atmosfera? Assolutamente. L'entusiasmo era contagioso, soprattutto con tutte quelle risate in giro. Mi piace un sacco. Ci sono state delle giostre che ti sono piaciute particolarmente? Sì, c'erano anche i giri sugli elefanti. Ricordo ancora quanto fosse emozionante. Cavalcare gli elefanti sembra fantastico. Hai scattato qualche foto? Sì, l'ho fatto. Hanno catturato perfettamente la gioia di quel giorno. Mi piacerebbe tanto vederli. Il carnevale crea ricordi meravigliosi. Davvero. Ogni momento è magico, non credi? Lezione 22. Indicazioni semplificate. Da qui ci vogliono circa 10 minuti a piedi. Non è troppo lontano? È a sinistra o a destra? È sulla sinistra guardando il parco. Impossibile non notarlo. Fantastico! Non vedo l'ora di provarlo. Dovresti andarci. È un posto incantevole, con anche un bar accogliente. Perfetto! Adoro trovare angoli dove rilassarmi con un buon libro. Questo bar ha un'atmosfera fantastica per questo. Ti capita spesso di leggere sorseggiando un caffè? Sì, lo trovo incredibilmente rilassante. Rende l'esperienza di lettura ancora migliore. Sono d'accordo. Un buon libro e una buona tazza di caffè sono un abbinamento perfetto. Lezione 23. Un racconto di Natale. Ma mentre dorme, Scrooge riceve la visita dei fantasmi del suo passato, presente e futuro. Questa è una storia davvero classica. Insegna davvero lezioni importanti, non è vero? Assolutamente. Le visite cambiano completamente la prospettiva di Scrooge. Mi piace molto il modo in cui la storia sottolinea l'importanza della gentilezza e della generosità. Sì. È un potente promemoria per apprezzare le persone che ci circondano. L'hai letto di recente o hai visto un adattamento cinematografico? La settimana scorsa ho visto la versione cinematografica. Era fatta benissimo. Mi piacerebbe molto guardarlo anch'io. La storia sembra così attuale ancora oggi. Certamente. Ogni volta che lo leggo o lo guardo, scopro qualcosa di nuovo. Lezione 24. Storia della California. Nel XIX secolo, lì vivevano pochi messicani. Interessante. Cosa è successo in quel periodo? Gli Stati Uniti ottennero il controllo della California negli anni 40 dell'Ottocento. Deve essere stato un cambiamento significativo per tutti coloro che vivevano lì. Davvero. In quel periodo si mescolarono molte culture. Immagino che ciò abbia creato una comunità ricca e diversificata. Assolutamente. La storia della California è davvero affascinante.
Hai visitato qualche sito storico di quell'epoca? Sì, ho visitato alcune missioni. Raccontano storie davvero importanti. Lezione 25. Supervisione di Internet. I genitori devono supervisionare l'uso della rete da parte dei propri figli. È fondamentale. Internet può essere sia utile che rischioso per i bambini. Esatto. Sebbene Internet abbia alcuni svantaggi, molte persone vedono la rete come una risorsa. È un'arma a doppio taglio. Secondo te, qual è la cosa più importante che i genitori devono monitorare? Credo che monitorare le interazioni sui social media sia fondamentale. Sì, è qui che possono sorgere molti problemi. Anche la comunicazione è importante. Certamente. I bambini dovrebbero sentirsi a loro agio nel parlare delle loro esperienze online. Sono d'accordo. Un dialogo aperto li aiuta a navigare in Internet in modo sicuro. Si tratta di trovare un equilibrio tra libertà e sicurezza. Lezione 26. Avventure di risparmio. Sono andato nei negozi dell'usato per trovare oggetti unici. Sembra una caccia al tesoro. Hai trovato qualche vestito o top? Ho trovato alcuni pezzi fantastici. Un vestito era davvero unico. Adoro quando succede. I negozi dell'usato possono nascondere delle perle. Assolutamente sì. È sempre emozionante scoprire qualcosa di inaspettato. Hai trovato qualcosa per le occasioni speciali? Sì, ho trovato un bellissimo top per una festa imminente. Fantastico! Anche il risparmio è un ottimo modo per risparmiare. Certo. E poi è ecologico. Lezione 27. Chiusura a chiave. L'acqua entrava nella chiusa, sollevando la barca di altri 10 o 15 piedi. Sembra affascinante. Come funziona questo processo? Quando il livello dell'acqua sale, aiuta la barca a spostarsi verso la sezione successiva. Che ingegneria ingegnosa! Deve essere uno spettacolo da vedere. Lo è davvero. Guardare le barche salire e scendere è ipnotizzante. Immagino. Sei mai stato su una barca durante quel processo? Sì, l'ho fatto. Ogni volta è stata un'avventura. Mi piacerebbe molto provarlo. Sembra un modo unico di viaggiare. Assolutamente sì. È uno degli aspetti più belli delle avventure in barca. Lezione 28. Vantaggi della collaborazione. Ottimo. Credo che collaborare potrebbe essere vantaggioso per entrambe le nostre organizzazioni. Assolutamente sì. Lavorare insieme può portare a risultati più efficaci. Sì, unendo le nostre risorse potremmo trovare soluzioni innovative. Esatto. Su quali aree specifiche pensi che dovremmo concentrarci? Credo che dovremmo iniziare con i nostri programmi di sensibilizzazione. Potrebbero integrarsi bene a vicenda. Ha senso. Condividere le nostre reti potrebbe ampliare significativamente la nostra portata. Giusto. Inoltre, potremmo organizzare eventi congiunti per attrarre più partecipanti.
Mi piace tantissimo questa idea. Creerebbe un senso di comunità e coinvolgimento. Certamente. Facciamo un brainstorming su alcuni potenziali progetti che possiamo affrontare insieme. Lezione 29. Il potere della musica. Assolutamente sì. È un linguaggio universale che unisce le persone. Sono completamente d'accordo. La musica trascende confini e culture senza sforzo. Esatto. Può evocare emozioni e ricordi indipendentemente da dove ti trovi. Sì, hai un genere preferito che ti rispecchia? Mi piace mescolare generi, ma amo particolarmente la musica classica. La musica classica ha una tale profondità e complessità. Può essere così rilassante. Davvero. Suoni qualche strumento musicale? Mi diletto con la chitarra. È un ottimo modo per esprimermi. Fantastico. Ho sempre desiderato imparare a suonare uno strumento. Lezione 30. Prospettive equilibrate. Giusto. Ecco perché è fondamentale concentrarsi sia sui punti di forza sia sulle aree di miglioramento. Assolutamente sì. Una prospettiva equilibrata può portare alla crescita personale. Esatto. Riconoscere i nostri punti di forza ci aiuta ad acquisire sicurezza. E riconoscere le aree di miglioramento ci consente di progredire ulteriormente. Sì. È come una mappa stradale per il nostro sviluppo personale. Stabilisci obiettivi specifici in base a questa autovalutazione? Sì. Ho scoperto che fissare obiettivi raggiungibili mi mantiene motivato. Ottimo approccio. Anch'io cerco di valutare regolarmente i miei progressi. È fondamentale riflettere su dove siamo partiti e quanta strada abbiamo fatto. Lezione 31. Prenotazione della stanza. Prenditi il tuo tempo e apprezziamo il tuo aiuto. Buone notizie. Abbiamo una camera deluxe disponibile per te. Sembra fantastico. Quali servizi sono inclusi nella camera deluxe? Offre una splendida vista, un letto king size e un bagno in stile spa. Wow! Sembra lussuoso. Non vedo l'ora di rilassarmi lì. Te lo meriti. È il posto perfetto per rilassarti dopo una giornata intensa. Assolutamente. Ne approfitterò sicuramente. Hai in programma qualcosa per il tuo soggiorno? Spero di esplorare le attrazioni locali e di godermi un po' di tempo libero. Lezione 32. Trovare informazioni. Ok, hai qualche suggerimento su dove posso trovare informazioni affidabili? Sì, consiglio di consultare banche dati accademiche o siti di notizie affidabili. Ottima idea. Spesso mi sento sopraffatto dalla quantità di informazioni online. Capisco. È importante filtrare la disinformazione. Esatto. Voglio essere sicuro che ciò che leggo sia accurato e affidabile. Potresti anche rivolgerti alle biblioteche, spesso hanno risorse e personale a disposizione per aiutarti. Giusto. Le biblioteche possono essere una miniera di informazioni.
Assolutamente sì. Inoltre, a volte offrono workshop sulle tecniche di ricerca. Cercherò sicuramente nella mia biblioteca locale. Grazie per il suggerimento. Lezione 33. Decluttering. Sono d'accordo. Ho scoperto che donare o vendere oggetti inutilizzati può essere utile. Assolutamente sì. Libera spazio e aiuta gli altri allo stesso tempo. Sì. Inoltre, è bello sapere che qualcun altro può usare ciò di cui non ho più bisogno. Esatto. Hai fatto un po' di decluttering di recente? Ho appena riordinato il mio armadio e mi sono sbarazzato di un sacco di vecchi vestiti. Fantastico! È incredibile quanto possiamo accumulare nel tempo. Davvero. Sono rimasta sorpresa da quanti capi non indossavo da anni. Anche io. Cerco di fare una pulizia stagionale per rendere le cose gestibili. Questa è una strategia intelligente. Potrei adottare anch'io questa routine. Lezione 34. Riunioni produttive. Sì, l'ho fatto. È stato produttivo, ma c'è stato qualche conflitto. Interessante. Cosa ha causato il conflitto durante l'incontro? Ci furono opinioni divergenti sulla direzione del progetto, il che scatenò un dibattito. Capisco che ciò possa accadere. È importante esprimere punti di vista diversi. Esatto. Tuttavia, è stato difficile mantenere una conversazione costruttiva. È vero. È facile che le discussioni diventino accese quando sono coinvolte le emozioni. Sì. Ma alla fine siamo riusciti a trovare un terreno comune. Sono felice di sentirtelo dire. Trovare una soluzione è fondamentale per andare avanti. Assolutamente. Credo che abbia rafforzato la nostra squadra nel lungo periodo. Lezione 35. Pianificazione dei pasti. Sembra che tu sia pronto per la settimana. Sì, mi piace pianificare i miei pasti in anticipo per rimanere organizzato. È intelligente. Ti fa risparmiare tempo e ti aiuta a fare scelte più sane. Esatto. Di solito scelgo ricette facili da preparare. Pianifichi i pasti per l'intera settimana in una volta sola. Sì, ho scoperto che aiuta a ridurre lo stress durante le giornate più impegnative. Ha senso. Deve essere appagante avere tutto pronto. Davvero? In più, posso evitare le scelte poco salutari dell'ultimo minuto. Dovrei iniziare anch'io a pianificare i pasti. Sembra una svolta.